Piano Angelo, piano che ci butta addosso eh Questo balcaccio è troppo su Si muove troppo E' lui che sta guidando Ma ci stanno navigando ancora credo Stanno navigando quel motore Occhio Angelo a qualche costata sua e te la butta addosso eh Sono di Pappa 307 della compa maristana Aggiorniamo strada facendo Sta male, sta male tutti e due, rientriamo Angelo, rientrare Ok, ok, ok Kofi, Kofi Dai dai, buona, ottima